La bandiera del Venezuela è un trecolore giallo, blu e rosso, i colori della Grande Colombia, a bande orizzontali di uguali dimensioni. Questi colori hanno un simbolismo di origine incerta, anche se un'interpretazione tradizionale vede nel giallo il colore dell'America Latina, nel rosso quello della Spagna e nel blu l'oceano che le separa. Nella banda centrale blu sono riprodotte 8 stelle a 5 punte, bianche, disposte a semicerchio. Queste stelle erano originariamente 7 e rappresentavano le province unite della prima federazione venezuelana. L'ottava stella è stata aggiunta nel marzo 2006 su iniziativa dell'allora presidente Ugo Chavez.